I'm singing in the train, I'm singing in the train Qualcuno lo faccia smettere, santo Dio! Si pezzo è un lago! Tu che energia mago ti sei mangiato? Eh, smettila! Ma come cazzo parli? E' la mia voce! Dici palla? Dai, dici palla! Palla! Dici solo una palla? Solo una palla! Dici solo una palla pallosa rompi palla? Solo una palla pallosa rompi palla! Ragazzi siamo arrivati! Dici palla! BASTA! Ok Claude, ora andiamo al bar! Non farmi fare brutte figure! Ok mamma! L'Avalanche torna vittoriosa! Yuppie! Bravo papà! Claude, ti presento mia figlia Marlene! Ma che? Fai una battuta sulla frutta e ti sparo in gola! Barretta, non è perché sei un terrorista per rubare i bambini? E' adottata Claude, non rompere il cazzo! Papà mi hai raccontato molto di te! Beh non ti ho raccontato io di papà, amore! Claude! Santa madre di sciva, buongiorno erezione! Quanto tempo! Ti ricordi di me? Sì, di quando giocavamo a bocce! Cioè tagliavamo i meloni! No aspetta! Quando gli airbag sono scoperti! SPOGLIO DI PUTTANA! Non ti ricordi eh? Vieni che ne parliamo fuori! Ok mamma! Papà cos'hai una puttana? Claude, non ti ricordi la promessa che mi hai fatto da bambini? No! Ragazzi entriamo insieme in Rattore 5 e lo distruggiamo e Claude verrà con noi! Ma che palle! Te ne prego Claude! Ok tette! Claude fa contento papà! Eh sì sì! Andiamo ragazzi! Abbasso la scerra! Dici palla? Claude muoviti! Eh sì Dio! Claude sei pronto a saltare da un treno in corsa? Ma che cazzo dici? Certo che organizzazione sei tutto ok eh? Ragazzi ci sono nemici! Dai Dì fai usci la tua arma! Io combatto con i pugni! Sì vabbè! Wow! Con le mie mani posso compiere ogni cosa! Mille gili che stai pensando anche tu alle seghe! Vatti cinque bro! Ragazzi è un grosso presentimento! Si chiamano dette tranquillo! Bene bene bene! Il team dell'Avalanche! Ma mancano gesti agli altri! Che? E guarda un po' che abbiamo qui! Ex Soldier Crowd! Hai tradito la compagnia e adesso ti metti a giocare con le bombe? Solo per i soldi! È la promessa! Eh sì sì! La promessa porca puttana! Sì ti fa la tua cazzo di promessa che solo tu ricordi! Avete mai visto Robot Wars? No perché? Peccato! Sayonara people! Perché non usi adesso le mani puttana? Mi paro neri! Ah non puoi! Parete già nero! Non è molto efficace madafacca! Ti odio Cloud! Super pugno! Io di super tifa! E' troppo potente! Se lo attacchi a schiaffi vive il cazzo! Super raggio della morte caricamento in corso! Fate qualcosa ragazzi! Adesso basta! Limit break! Brava! Esplosione in tre! Due! Nonono! Nonono! Mostrami le dente di Ifa! Cosa? Mostrami le dente di Ifa! È il mio ultimo desiderio! Almeno noi stiamo bene! Ma sei sicuro che è così? Certo Marlena, Zio Cloud ti mentirebbe mai! No però! Eccomi di ritorno! Oh! Ehm! Eh ma vabbè! Io vado ciao! Papà! Che vuol dire che tutti i neri sono merda?